Salve a tutti signori, io sono Lorenzo e questo è il mio canale Espertone, benvenuti. Oggi siamo in compagnia di Andrea. Bentrovati. E chi è Andrea? Andrea, spiegaci un po' qual è il tuo canale, chi sei e cosa fai nel tuo canale, ecco. Allora, bentrovati a tutti. Io nella vita mi occupo di altro, ma per passione, così per scherzo, nel 2022, dopo che ho comprato la seconda macchina elettrica, noi siamo partiti con una Zoe, ho pensato di aprire un canale YouTube e cominciare a raccontare un po' l'esperienza di mobilità in elettrico, visto che c'è sempre uno scetticismo, nel 2022 era ancora più marcato, c'è questo scetticismo quasi violento verso l'auto elettrica, e quindi provo a raccontare la mia esperienza. Sono una persona che negli anni fa anche abbastanza chilometri all'anno, e quindi ho cercato di raccontarla nel mio canale YouTube che porta il mio nome. Ok, quindi Andrea Tofolo, andate a vedere. Questa sarà una collaborazione, quindi visto che adesso YouTube ci permette di fare le collaborazioni, mettiamo insieme i due canali, così il video viene fuori nel tuo e anche nel mio, e così abbiamo un po' di pubblicità, tra virgolette. Poi commentate più che potete, iscrivetevi, mettete dei like. I commenti ormai, per chi ha questi canali qua, sappiamo come funzionano, sono tutti contro l'elettrico, Sì. Finché non lo provano. Anche se io per fortuna devo dire che, avendo una community piccola, Sì. ho quasi sempre commenti costruttivi di persone che guidano l'auto elettrica, di persone che si informano o la stanno comprando, e quindi la fortuna è che la community non è così tossica come magari uno si potrebbe aspettare, e questo è una cosa di cui sono contento e spero che continui ad essere così, pena di filtrare io i commenti in modo poco democratico, insomma. Io mi ricordo, abbiamo fatto il primo video della Tesla nel mio canale, era una Model Y di Michele, che abbiamo già fatto altre auto, e credimi, si è scatenato l'inferno. L'inferno si è scatenato. Era uno dei primi video che facevamo dell'elettrico, quindi lui là ha portato dei dati reali con tanto di fattura e ancora non era vero. Non era quindi... vero. È un classico, è un classico. È un classico brutto, però purtroppo... Ti chiedo, come mai quella volta hai preso la Tesla e non hai valutato altre opzioni, visto che da una Zoe sei passato comunque a una Tesla che anche come auto è completamente diversa? Allora, diciamo che noi siamo partiti con la Zoe nel 2000, comprata nel 2019 e ricevuta qualche settimana prima della pandemia, cioè praticamente abbiamo fatto tempo a caricarla una volta fuori da casa, non avevo neanche la colonnina quella volta, che è arrivata la pandemia, e quindi poi abbiamo fatto veramente pochi chilometri i primi mesi. Poi l'esperienza con l'auto elettrica, ripeto, partita con la Zoe, è stata ottima, macchina della mia compagna, e io avevo una Yaris ibrida, che ho ancora, ce l'ha mio fratello, e diciamo che nel tempo è maturata in me, io sono sempre stato un appassionato di tecnologia da sempre, è maturata in me l'idea e la volontà di avere un prodotto più al passo con i tempi, e sentivo che la macchina ibrida è un prodotto già, insomma, le ibride girano in Italia, ormai in commercio dal 2010, con Toyota che ha aperto l'ibrido a tutti 2011, e insomma abbiamo preso in valutazione l'idea di cambiare macchina. A me piaceva l'idea di un'auto un po' più, diciamo così, presente, ok? Avevo valutato le Volkswagen, poi ho lasciato perdere un po' perché le concessionarie erano totalmente impreparate alla vendita, cioè ti facevano passare la voglia di comprarla in sostanza, e un po' perché quell'epoca non è che c'era molta alternativa a Tesla su macchine che si limitassero all'importo dei 50.000 euro. Quella volta là erano veramente Ti ricordi quando l'hai pagata questa? 49 e qualcosina. E che versione è questa qua? Questa è una long range del 2021, monta una batteria LG che garantisce dichiarati 580 km, che non fai, se guidi in città, magari in primavera e quant'altro, città extraurbano, se no io vedo che mediamente, visto che vado spesso a Milano, ho fatto tantissimi video, parto col 100, arrivo a Milano con tra il 20 e il 25% che sono quanti chilometri, giusto per 330, 330 di autostrada. Sì, in autostrada, sempre al limite, 130 di limite autostradale, e in SPV, quando vado per l'SPV, il limite è 110, vado a 115 più o meno. Ok, quindi ne abbiamo di autonomia. Sì, ne ha persa veramente poca in questi 104.000 chilometri che oggi porta in dote. Quindi adesso ha 4 anni? 4 anni appena compiuti. Ok, e 104? La ricompreresti? Subito. Okay. Questa è una macchina che ricomprerei subito, perché io sono abituato a trattare, lo dico spesso in maniera, diciamo, indiretta, io il mio lavoro tratto il denaro delle persone, e l'auto è comunque un bene
effimero, nel senso che non è un bene durevole, sono soldi buttati, non è un investimento. A me le macchine piacciono, quindi devo mediare questo amore e razionalità continua, però oggettivamente questa è un'auto che fa risparmiare, cioè ti fa viaggiare, e lo dicono tutti, cioè non è che questa è una roba che ti racconto io, penso che te l'abbia detto chiunque, anche chi ha fatto le interviste precedenti. È un'auto dove spostarsi costa poco. Cioè io adesso caricando a casa con questa macchina che ha poco meno di 500 cavalli spendo meno di 4 euro per 100 km, perché di media fa 12-15 kWh a 100 km, il kilowatt a casa adesso mi costa 0,16-0,20, fate voi i conti da casa, 0,16, io ho fatto un video intero su questa cosa qua, mostrando le bollette mese per mese dell'anno scorso, insomma, Sì, in per me effetti è un dato evidente. E poi, per quello che paghi, credo che sia il prodotto più equilibrato. Oggi costa ancora meno, a 40-50 mila euro la gente riesce a portarsi a casa un Serie 1 o una classe A, francamente è un downgrade che io non farei mai, devo essere sincero. torneresti più al termico. Solo su una super sportiva, cioè se tu mi dicessi ti vuoi comprare come seconda auto, e qui parliamo di amore più che Sì. di una Porsche, una Ferrari, certo, lì comprerei quella termica, chiaramente, se togliessero il superbollo, però per l'auto normale no, non tornerei all'auto termica, no, anche perché odio andare a fare benzina. Quindi, Comunque questo è un parere che di tutti quelli che hanno l'auto elettrica, tutti quanti dicono la stessa cosa. Chi ha provato l'elettrico, difficile che torni al termico. Qua dopo ci saranno i vari commenti che diranno, però è così. no, È ma così. sono Chi l'ha commenti, a me provato... dispiace dirlo, però lo dico chiaro, sono sempre commenti di gente che l'auto elettrica non l'ha quasi mai provata. No, E se l'ha mai provata ha provato dei catorci allucinanti. Cioè l'auto elettrica, a differenza, e lo dico sempre nei video, a differenza dell'auto termica, la devi scegliere con il senno di aver capito che è un prodotto tecnologico prima che una macchina. Quindi non la scegli più, cioè non è che scegli una 500 e la guidi per fare Pordenone-Napoli 3 volte al mese. Cioè l'auto elettrica la scegli in base ai chilometri che devi fare, in base a quello scegli il prodotto. Esatto. Ok? Ok, adesso io direi facciamo un breve giro. L'auto la conoscete già, anche perché con tutti i tuoi video penso che tutti la conoscono, però è giusto per far vedere dopo 4 anni e 100.000 km come sono gli interni, se sono Certo. rovinati, anche perché ho visto che te la tratti con i guanti, Sì. qualcosa in più. E vediamo un attimo come è messa, e poi per tutto il resto dei video li passiamo sul canale di Andrea. Sì, va Bene, facciamo un giretto e poi vediamo. Allora, partiamo dal frontale, e qui abbiamo dei fari a LED. Matrix, sì. Quindi aveva già i fari full LED Matrix, questo qua. Li hanno aggiornati dopo, chiaramente, cioè era predisposta così, è nata con i Matrix, è un aggiornamento software che hanno rilasciato lo scorso anno, se non ricordo male, nel 2024, è arrivato l'aggiornamento come sul cellulare e sono partiti i Matrix. Cioè, questo è per dire chi è Tesla, Sì. come funziona Tesla. Loro su questo sono come iPhone, cioè è un prodotto tecnologico che si aggiorna sempre, veramente... Cioè, farei fatica sotto i 60.000 euro, tra i 30 e i 60 farei fatica a scegliere un'altra auto per come loro gestiscono la macchina. Non è un'auto premium, è vero, tant'è che oggi si può comprare a prezzi molto più bassi, però tecnicamente è un ottimo prodotto, veramente. È avanzato. Soprattutto a livello software, loro sono incredibili. Sì. Allora adesso abbiamo messo la ruota così e vogliamo soprattutto sottolineare una cosa. Queste ruote qua hanno quanti chilometri? L'ho cambiata a 51.000, adesso la macchina ne ha 104. Ok, siamo ancora con 5 mm Abbondanti, sì, di battistrada. Quindi, cosa vogliamo dire con questo? Perché diciamo questo, Andrea? Diciamo questo perché tutti dicono che le auto elettriche massacrano le gomme. Io non è che guidi come un criminale, però di strada ne faccio, e mi sembra un buon dato. Cioè queste gomme qui, che tra l'altro sono gomme specifiche per elettrico, un treno di gomme 4 stagioni l'ho pagato montato e equilibrato 700 euro scarsi, quindi non mi sembra nemmeno una cifra pazzesca, direi più che ammortizzato, e non ho montato gommacce, perché queste sono le Hankook Ion specifiche per elettrico, voglio dire che sono comunque un prodotto tecnologico discreto. Facciamo vedere anche la parte posteriore. Io di solito, Andrea, faccio misurare il bagagliaio, giusto per far vedere, per chi non conosce questo modello qua. Dopo non so se nei tuoi video l'hai già fatto vedere. No, non l'ho fatto vedere. Ok, se puoi misurarci il bagagliaio in con profondità, larghezza e altezza, giusto per farvi vedere anche la bocca.
Allora, sono 114 Ok, buono. dal fondo. La larghezza, La larghezza prendo, quella base. esatto, senza Sì. arrivare fino in fondo, in Esatto. modo tale che sono circa 100 centimetri, Ok, quindi 1 metro più o meno. sì, di larghezza. Se incastro la bocca è più o meno 1 metro. Ovviamente, essendo un po' sedan, la macchina è stretta all'imboccatura, che sono circa 53. Giusto. Ok, e la bocca di larghezza, se Di puoi larghezza, anche che così diciamo tutti i dati, perché... Sono 110 circa nel lato più lungo qua. Ok, 110 cm. Bene. Guardate ancora gli interni come sono praticamente perfetti. Non vedo segni di usura, moquette rovinata o cose del genere, e l'auto ha più di 4 anni. Bene, adesso andiamo a vedere gli interni e vediamo un attimino come è messa. Me lo dirai? Partiamo dalla parte posteriore, guardate i sedili sono praticamente perfetti, c'è da dire anche che comunque no Andrea, qui non sale quasi mai nessuno dietro. Praticamente mai, solo qualche collega o qualche amico in qualche trasferta un po' più lunga. Comunque anche le plastiche, la pelle dove si appoggia il braccio qua è perfetto. Adesso andiamo a vedere davanti che comunque non cambia il risultato. Bello il tettuccio tutto in cristallo così, molto bello, e anche le luci da sopra. Adesso andiamo a vedere la parte anteriore, eccoci qua, questa è la porta anteriore, vedete che qua dove appoggi il braccio o cose del genere non vedo segni di usura. Andiamo a vedere un attimo il sedile, anche qua è perfetto praticamente, ha una seduta molto bassa, no? Se la vediamo così siamo seduti dipende basso. sempre a cosa sei abituato. Io ti dico, mi trovo bene. Bene. Io sono salito anche su una Taycan, quella ti confesso che è veramente bassa, cioè per scendere devi fare Karakiri. Questa in realtà tutto sommato io non mi trovo così male. Ecco. Dopo Andrea guardate come la tiene, cioè praticamente appena uscita dal concessionario, penso sia così. Sì, diciamo che mi autoconvinco che se la devo vendere farò poca fatica a farlo, perché Sì. è l'auto che io comprerei, cioè nel senso, tenuta così la comprerei un'auto quando la trovo. Infatti farei sempre fatica a comprare auto usate. Beh, qua se è, non so come sono praticamente, tenute. cioè è nuova, cioè guardate anche per quanto riguarda il volante, gli interni, guardate qua, non ha nessun problema. E questi sono gli interni di quest'auto, che è praticamente perfetta. Per chi dice che la Tesla non ha qualità sui materiali, Allora, dopo 4 anni... l'unica cosa che mi sento di dire è che tutta questa parte in pelle vegana, Sì. se uno non fa manutenzione, non la tiene, tende a rovinarsi. Il sudore, le macchie di, non so, hai le mani sudate, tocchi, hai le mani sporche, lasci, tendono a rimanere molto, cioè assorbe molto lo sporco. E poi, essendo pelle vegana, c'è un video di Matteo Valenza anche che mostra un sedile che qua sembra sciolto sulla testa, tende ad avere questo difetto. Qualcuno aveva sulle vecchie il difetto che si spellava al volante, cioè si spellava, si scollava qui o si rovinava. Io non ho mai avuto questo problema, ma credo anche che sia dovuto al fatto che io gli do una passatina una volta alla settimana con un prodotto per la pelle velocissimo su uno straccio, trick track, e rimane pulito. Ok, bene. Allora non vi faccio vedere l'infotainment, tutte quelle cose. Aveva già i vetri, scusate, aveva già i vetri Doppi. Sì, da dicembre 2020 arriva con i vetri doppi. Bene, sì, non vi faccio vedere tutti l'infotainment e tutte quelle cose là, perché comunque tu di video ne hai fatti. Torno a ripetere, andate a vedere il canale di Andrea, dove vedete ogni video che ha fatto, anche la traversata che ha fatto più di 6.000 km, se non sbaglio. In Norvegia. Esatto, e quindi andate a vederlo là. Bene, eccoci qua, facciamo le conclusioni così, anche perché oggi è una giornata abbastanza fredda. Ventosa, i primi freddi, sì, prepariamo gli sci. Si sente bene. Ecco, una cosa che non ti ho chiesto, hai notato differenze tra queste giornate fredde e le giornate che magari sono 25-30 gradi, che non stai facendo il clima? Beh, sicuramente i consumi sono un po' più alti, soprattutto sui tragitti brevi, però devo dire che questa macchina, che ha la pompa di calore di serie, è molto efficiente nei consumi, quindi è vero che come tutte le elettriche col freddo i consumi tendono a salire, ma soprattutto quando fai percorsi lunghi i consumi si assorbono nel tempo e la macchina è oggettivamente più che buona. Ci aumenterà di un 5%. Ah, 5 basta. Ti direi un 5-10% a seconda del tipo di contesto. Ok, ti dico perché io ho una Twingo elettrica che usa mia moglie con una batteria da 22 kW.
se vai dai 210 km che usi d'estate ai 140-130, quindi No, c'è una differenza non c'è molto un più alta. salto così, cioè io per dirti a Milano ci arrivo lo stesso adesso col freddo, invece di arrivarci col 25 ci arriverò col 17, ok, Ok, col è poco. 15, Sì, sì, è quindi poco. balla un 10% sul tragitto di 330 km, quindi non è male. Ok. Bene, io saluto Andrea, lo ringrazio per questo video qua e torno ripeto, andate a vedere i video che ha fatto lui che sono molto interessanti e perché è fatto soprattutto da una persona che la utilizza. Yes, Quindi che sono quelli che possono darvi l'esperienza esatto, soprattutto, dai. esatto. Bene, vi ringraziamo e arrivederci a tutti. Ciao ciao! Ciao ragazzi.